Ehi là, benvenuto nel mio nuovo canale. Cominciamo subito senza perdere tempo. Come avete letto dal titolo, andremo a vedere come calcolare i macronutrienti per il periodo di massa e per il periodo di definizione. Innanzitutto chiariamo cosa sono questi due periodi. Per chi vuole diventare più grosso, ci sono due fasi da attraversare. Fase 1, il periodo di massa, cioè il periodo in cui andiamo ad aumentare di peso, dove andremo a mangiare di più di quello che bruciamo. Il risultato sarà un aumento dei muscoli, ma di pari passo anche della massa grassa. Fase 2, il periodo di definizione in cui andremo a tonificarci, cioè andremo a mangiare meno calorie rispetto a quelle che bruciamo e quindi andremo a bruciare il grasso accumulato nei mesi di massa. Inevitabilmente se ne andrà anche una piccola parte della massa muscolare, ma vediamo fra poco come limitarla il più possibile. Come si distribuiscono queste due fasi nell'arco di tutto l'anno? Io personalmente ho iniziato il periodo di massa a settembre e l'ho finito a fine dicembre. Poi nel solo mese di gennaio ho fatto un mini cut, cioè sono andato in definizione per un mese e poi ho ricominciato la massa a inizio febbraio, che terminerò a breve, a fine aprile. A inizio maggio quindi comincerò con la fase di definizione. Quando poi all'inizio dell'estate arriverò al risultato che vorrei ottenere, alzerò le calorie, tendenzialmente andrò a pareggiare il bilancio energetico, così per l'estate mantengo il figurino. Poi una volta finita l'estate e arrivati a settembre, ricomincio con la massa e così via. Bene, oggi parliamo di macronutrienti e vi assicuro sulla mia parola che sarà un video che dovrete vedere assolutamente nella vostra vita. Se sai già come sono composti i macronutrienti, puoi saltare il video al minuto che ti metto qua sotto, se no resta qui che un ripassino non guasta mai. Allora, tutto il cibo che noi mangiamo, una volta ingerito, arriva nello stomaco e viene suddiviso nelle sue parti essenziali, che sono i macronutrienti, cioè carboidrati, proteine e grassi. Adesso dovete tenere a mente questa cosa che è fondamentale. Ogni grammo di carboidrati ci dà 4 kcal di energia. Stessa cosa per le proteine, ogni grammo 4 kcal. Ogni grammo di grassi invece ce ne dà 9 kcal. Basta guardare la tabella nutrizionale di qualsiasi prodotto. Bene, adesso che sapete questa cosa siete molto più informati della gente che vi circonda. Adesso vediamo però come si calcolano questi macronutrienti nel caso voleste andare in massa o in definizione. Partiamo con la massa. Il primo step fondamentale è sapere il vostro fabbisogno calorico giornaliero, cioè la stima di quante calorie bruciate nell'arco di tutta la giornata. Se non sapete come fare, vi mando il mio video precedente in cui ne parlo al minuto 1,45. Se no, se avete uno smartwatch che vi calcola le calorie che bruciate, potete basarvi su quello. Ok, una volta che avete il vostro fabbisogno calorico giornaliero, nel mio caso 2800 kcal, possiamo andare a calcolare le calorie per il periodo di massa. Sfattiamo subito il mito che non sono solo le proteine che fanno aumentare i muscoli. Anche i carboidrati hanno un ruolo fondamentale. Prima di tutto al nostro fabbisogno calorico giornaliero aggiungiamo circa 300 kcal in modo da andare in surplus calorico. C'è chi sta anche su un surplus di 500 calorie o più, ma si rischia di accumulare troppa massa grassa. Dipende un po' da persona a persona. Io nel mio caso aggiungo 300 kcal al mio fabbisogno giornaliero, quindi 2008 più 300 è uguale a 3100 kcal. Ora suddividiamo queste 3100 kcal nei tre macronutrienti. Partiamo dalle proteine. Nel periodo di massa bisogna mantenerle intorno agli 1,8 grammi per chilogrammo di peso corporeo. Quindi nel mio caso 1,8 per 80 uguale 144 grammi. Questi 144 grammi moltiplicati per 4 ci danno 576 kcal derivate dalle proteine. Per quanto riguarda i grassi, possiamo stare nel range tra il 20 e il 30% del fabbisogno giornaliero. Nel mio caso io faccio una media del 25%, quindi un 25% di 3100 kcal escono 775 kcal. Queste ci danno 9 kcal a grammo
quindi 775 diviso 9 sono 86 grammi di grassi. Ultimo ma non meno importante sono i carboidrati. Quanti ne dobbiamo mangiare? Quello che ci manca per riempire le nostre kilocalorie giornaliere. Quindi 3100 meno 576 kcal dalle proteine meno 775 derivate dai grassi fanno 1749 kcal derivate dai carbo, che equivalgono, diviso 4, a 437 grammi di carbo. Logicamente nella fase di massa i carboidrati sono molto alti. Ok, ora invece andiamo a vedere come impostare il periodo di definizione. Prima di tutto dal nostro fabbisogno giornaliero togliamo 500 kcal, quindi 2008 meno 500, 2300 kcal. Vediamo però come cambiano le proteine rispetto alla fase di massa. Per perdere peso, minimizzando la perdita di massa muscolare, dobbiamo alzare le proteine e dobbiamo stare circa sui 2,2 grammi per chilogrammo di peso. Quindi se moltiplico 80 kg per 2,2 fa 176 grammi di proteine al giorno. E quindi 176 grammi per 4 sono 704 kcal dalle proteine. Per i grassi restiamo sempre sul 25% del fabbisogno. E quindi come abbiamo visto prima 2300 per 25% uguale 575 kcal. 575 kcal diviso 9 calorie per ogni grammo fa 64 grammi di grassi. Per i carboidrati è come prima, quindi andiamo a calcolare il restante. Prendiamo il fabbisogno giornaliero e togliamo le calorie delle proteine e togliamo le calorie dei grassi e ci esce 1021 kcal dai carboidrati diviso 4 è uguale 255 grammi di carbo. La definizione si può impostare anche su un deficit più estremo, togliendo anche più di 500 kcal giornaliere. Non superare però il 40% di taglia. Per esempio, se avete un fabbisogno giornaliero di 2008 come me, potete mangiarne minimo 1680. L'importante è mantenere sempre i 2,2 grammi di proteine per ogni chilogrammo di peso corporeo. Logicamente, man mano che perderete peso, bisognerà ricalcolare il fabbisogno energetico giornaliero. In questo periodo poi diventano più importanti gli integratori, che ci aiutano a mantenere i livelli di micronutrienti per il nostro organismo, per esempio gli omega 3, i multivitaminici, eccetera eccetera. È tutto qui il calcolo dei macronutrienti, non saprei proprio come farlo più semplice di così. Adesso anche tu puoi calcolarli in base al tuo obiettivo, basta che sostituisci i dati col tuo fabbisogno energetico giornaliero. Se hai domande, dubbi, scrivi sotto qui nei commenti. Da GF è tutto, se vi è piaciuto il video sparate un bel like, che a me farebbe molto piacere, e iscrivetevi al canale così mi aiutate un casino a crescere e a portare contenuti sempre più di qualità. Ciao ragazzi, alla prossima!